Non esiste una terapia che curi il bruxismo, è solo possibile controllare le conseguenze come il dolore e l'abrasione dentale. E per questo utilizziamo con ottimi risultati il bite neuromuscolare di cui abbiamo parlato in un altro video, però i controlli in questo caso sono più diradati, di solito semestrali. In tutti i casi non condivido affatto l'uso di dispositivi termostampati e non regolati come un bite neuromuscolare perché introducono una occlusione qualunque che risulta in tutti i casi sfavorevole per il paziente. Grazie e alla prossima.